Finalmente ragazzi siamo tornati nella Big Vanilla dopo tantissimo tempo, lo so che l'aspettavate in tantissimi e teoricamente siamo anche stati perdonati da tutti, che bello il mio cavallo scheletro, però diciamo che sono rimasto un po' indietro, ho solamente un'armatura di ferrone di rite, non so cosa hanno fatto, ho tutte le meshulker box in inventario, per questo ho chiamato una personcina che ci darà una piccola mano, personcina! Guarda che io non vengo da te, hai venuto da me? Oh mamma mia ogni volta ho sempre questa storia, devo unire sempre a casa tua, sto arrivando va bene? Certo io non vengo da lì eh Nico devi raccontarmi cosa è successo in tutto questo periodo Guarda, guarda un po' di cose qua e là Allora il tuo cimitero si è un po' ampliato No il cimitero in realtà è rimasto, non hai visto che ero qua, vabbè comunque no in realtà non credo si sia giunto Che bello cos'è Nico, che armatura hai, è bellissima Ah beh questa è la mia armatura, vedi che verde che c'è col mio vestitino È verde, è più azzurrastra Ma che è azzurrastra? Ma sei dal tonico, vieni qua È azzurrastra, arrivo subito Ma non è in diamante, in smeraldo È vero però è incantata, sembra azzurrastra ti ho detto Mi stai rompendo Allora vieni qua, ti mostro una cosa, una cosa che è bellissima Aspetta un attimo, ho preso fuoco, ok ci sono Cos'è, cosa è successo? Tranquillo è tutto normale, no hanno aggiunto una cosa che è bellissima Mi sono perso troppe cose, mi sono perso tutto Nico Vieni, vieni permesso, suona il campanello Guarda, guarda, lo potresti sentire forse Forse lo senti, aspetta che, aspetta Aspetta, zitto Aspetta, eh Cos'è? È una rana Ma che è una rana? Guarda che gritti Cos'è? Sono vomitino e segno Che belli, che sono bellissimi Ci sono anche gli altri Dove sono? Dove? A lei, Copper Golem Ho io il Copper Golem Non hanno aggiunto ancora Nico, dai dimmi tutto, sono curiosissimo Allora, poi hanno aggiunto le cose in bambù Però io non le ho troppo Poi puoi raccontare, racconta Non me lo ricordo più Nico, ammetti che un po' ti sono mancato Dopo tutto questo tempo che ero via Sì Ma che fai noi con la testa? È un tic Allora, sono comunque fortissimo Non è che ti distruggono Guarda che ho la spada in diamante nederite Cosa credi? Non eri smeraldo? Aia, aia Aia, fa male Fa male? Eh sì, fa male No, allora Tu devi farmi Voglio l'armatura diamante nederite anch'io Che ce l'hanno tutti, tranne me Sono solamente in ferro io Devi, a me non lo dici Comunque Ti fareste questo favore, piccolo Nico, gentilmente? Allora, ascolta, se hai i materiali va bene Allora, io ho un po' di nederite Nelle miei shulker box Io ho qua la shulker Dov'è la shulker? No, aspettavo Dov'è la mia shulker di nederite? Ok, l'ho trovata, amico E guarda quante ne ho Ne ho un pochettino Te la mostro Ma quanto è bello! No, toccarlo! Lo voglio anche io! Mi piccolo Nico Ciao Io non ce l'ho Lo voglio Ciao, Nicolino Guarda Ma quante nederite ce l'hai? Ma allora non c'è problema E' effetto Il resto te lo preste Grazie Nico, grazie mille Tanto qua ho capito il malandazzo Allora Questi cartelli ci sono ancora Quelli lascia le stai Non toccare Che devi posseduto quel posto Nederite e gold Nederite al centro gold dove? Tutto intorno? Ah no, deve essere nederite di ferro Aspetta che me lo ricordavo Aspetta un momento Come nederite di ferro? E perché è complicata la questione Tieni qua, guarda Oh, mannaggia Devi fare la prima di ferro Ma è difficilissimo quindi È abbastanza Prima di ferro Poi di gold Poi di snealdo Facciamo così Di quello Così si fa? Ok Oh, perfetto Nederite iron ingot Nico, è bellissimo Quindi poi l'oro E poi questo Ok Ho dato tutto Poi mi devi risarcire tutto Perché guarda C'ho speso Lo smeraldo Vai, spediamo Nico, ho il diamante Che bello Che bello Nicolò Ho il diamante Ho il diamante, sì Vabbè, e ora Ma quindi Se io prendo la mia spada in ferro E Dove l'invil, Nico? No, ma che è Anvil, ma come giochi a minecraft? Scusami È vero, deve essere Com'è che Eh, questo te l'ho fatto io ovviamente Ahia Dico Mi apri Grazie, mille Troppo gentile Ah, ma tu hai il tetto fatto apposta Non funziona Ma credi? Ma che sai? Perché devi fare prima In oro Poi Poi Ecco Scusa, io ho la spada Ci ho messo Metto dentro Il gold Non hai detto il gold Devi metterci Ma io l'ho fatto direttamente Il diamante Prego L'uscita è da quella parte E facciamo tutto da capo Nico Guarda Quanto sono luccicante Ma quello è oro Sono bellissimo Sono Sono troppo contento di fare questa cosa Nico Grazie davvero Ma ti devi muovere Allora Le cose vanno fatte con calma Va bene Guarda Nico Ti uccidi Glare Ti uccidi Glare Non ci devi pensare neanche Ridillo guarda che ti ammazzo Ridillo che ti ammazzo Guarda Ho l'armatura in oro Ne dirite Non mi fai nulla Sono fortissimo Sono più forte Quindi Doviamo fare Il diamante E con tutti i diamanti Che c'è da Nico Direi che va bene Quindi facciamo così E facciamo tutto In diamante Abbiamo 5 giusti giusti Per farci tutto Armatura e spada Quindi ritogliamo di nuovo L'armatura Perché bisogna fare le cose con calma Ho sbagliato Ho sbagliato qualcosa E di rimuovere Tutta l'armatura Anche i gambali Anche i piedini E anche La spada Bravissimi Hai cresciato tutto E che è giusto così in fondo Nico Allora Io te lo dico senza tagliare il video Sei un pirla Ok ragazzi Finalmente abbiamo Tutta l'armatura Completa di nederite Diamante Anche se Nico Ci ha ucciso Abbiamo perso tutti i livelli Vero è vero Allora Ci abbiamo impiegato tipo 20 minuti a rientrare Ma non è vero Vuoi rimorire No Nico Colpisce E dai Devi copirmi Un altro Non mi fai nulla Non mi fai nulla Fammi sistemare casa mia Va Lan Nico Senti siccome sono gentile Ti do tutti i materiali Che non ho usato Troppa bene a terra Allora quindi Però questi 44 diamanti No dai Io sono una persona gentile Ho sprecato Ho sprecato 26 pezzi di nederite Penso io ho sprecato i miei minerali Dandoli a te Va bene Sprecati pochissimo Poi ho avvento Tutte le nederite Dico Comunque io voglio fare una cosa incredibile Tu sai che cosa? A parte quello che sarebbe molto interessante Però voglio esplorare il mondo nuovo Com'è Dico? No Dico dai ti preoccupate mi esplorare il mondo Va bene Andiamo Grazie Nico Tutto quello che non ho ancora visto Cioè Sono mesi che non entro qua Perché Ma c'è un panda Che ne so C'è un panda Ah sì Il mio piccolo panda Che bello Mi hanno fatto due statui Prima poterlo rubere Perché a me non hanno fatto nessuna statua? Eh? Eh? Questo non Perché una faccia in testa? Questo non lo so Allora Nico Io ho viaggetto un po' Però Ho sentito Qualcuno mi ha detto Che c'erano dei villaggi Stranissimi Io vorrei chiederti A quanto hai Chunk? Eh No Così chiedo perché A dieci Quanto devo mettere? E lì c'è un villaggio L'ho messo un villaggio Ma lo vedi? Dov'è? Ah È una freccia Dov'è? Non c'è niente Tu comunque hai dei problemi di cecagine Dov'è il villaggio? Scusa Non c'è niente Nico Aspettami dai però Aspetta un attimo Perché stai parlando con la capra Nico Doc aspetta un attimo Che bella la capra Voglio prendere il latte Che bella Nico Nico Oh mio Dio Questa cosa Questa cosa siano Sono dei pipistrani strani Che appaiono ogni tanto E qua L'ho uscito Ti distruggò È dentro il pavimento Prendilo di No sti così sono fastidiosissimi Devi combatterlo Bravissimo Dove è finito? Ok è qua È sotto terra Un vex Annaggia a vex Ma com'è possibile che spugnino i vex qua? Non so neanche come nasca i vex È morto Perfetto Ma dove è il tuo villaggio Nico? È qui Non c'è nulla C'è una foresta Adesso c'è guarda Io lo luto Io non so neanche se c'è del loot Nel caso lo prendo Sta volando Nico È un villaggio volante Non so Ma com'è possibile scusa? Ma non lo so Non lo so Ma hai preso Ma io lo stavo cercando a terra Ma che a terra? Ma non hai visto il big update? Eh sì che Lo guardo poi È detto bellissimo Nico È bello carino Sì Mi ha preso un sacco di persone Sono caduto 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 Mi raccontavo una storia molto triste Sei morto? No Allora Uno Sono rimasto con mezzo cuore Ok Due Ho provato a fare waterdrop con il latte Vabbè almeno hai la scusa per dire Eh però io l'avrei saputo fare Eh però sono rimasto con mezzo cuore Sì ma io intanto stai provando il villaggio È bellissimo Aspetta È bellissimo Ma cos'è che c'è di Qualcosa di speciale nascosto Secondo me Qua nella fontana Per volta nella fontana c'è qualcosa nascosto Ci sono le campane È tutto buio Non vedo niente Aiuto Ma dove stai andando? Non c'è un bel niente con questo Te lo dico io Rubare le campane Posso Se posso rubare le campane almeno? Eh Io non lo farei sinceramente Potresti dare bruttissima impressione Ah beh tranquillo tanto È davvero bellissimo sto villaggio Comunque mi piace troppo E cosa fanno qua scusa? Ma hanno tipo una Ma com'è che fanno a A questi villaggi a essere qua sopra? Ah non lo so Allora Non so come sanno volare Allora Jerry vieni qua Aspetta Ti apri un barco Jerry Aspetta proviamo se sa volare Aspetta sì Non sa volare Neanche Nico sa volare Mamma mia Gianni Non sa volare Allora e tu Tommy come stai? Cos'è che mi dà Tommy? Vabbè Niente di che Pensavo fosse qualcosa di enorme Allora il villaggio è bellissimo Però i villaggi sono un po' inutili Eh non sanno volare Bevi il latte Una cosa doveva fare Non lo voglio il latte Dammi l'acqua Mi serve l'acqua Adesso vengo a prenderlo Forza No ci pensa neanche Vuttati giù Ciao Andiamo Come ultima cosa volevo Tornare qua Non so Nico è tornato È tornato il mio castello Ascolta intanto non è tu Io non vedo nessuna corona Non è più il mio castello Però era il mio castello Guardate quanto è bello È tornato Sono troppo contento Prima è un po' brutto Non so se sai una cosa tu loco È da poco che non entri vero? È da tanto che non entro Puoi venire un attimo nel tuo magazzino di casa Che ci sono due cose che devo farti vedere Cosa è successo Nico? Allora c'è un mob Che è particolare E poi Anche un'altra cosa Cos'è fatto il mio magazzino Nico? Io non ho fatto niente in realtà Cosa è successo? Io non ho fatto niente Cosa è successo? Veloce prima che muoia Guarda che bello Quello non so cosa sia Ma non mi interessa di quello ma Ma è più carino eh Guarda Guarda Non c'è più il mio magazzino È viola? È luminoso È bello eh Ma non c'è più il mio magazzino Nico Quello non importa Guarda chi c'è qua Io mi credo che qua era esploso un po' Avevo tolto due cose però Non c'è più niente Guarda qui chi c'è Bello Carino Nico Nico sei stato tu Non sono stato io Allora uccidi sto coso No Mi ha già rotto Nico Cos'hai fatto il mio magazzino? Io ho messo soltanto gli acquistar che hai tolto tu Non ho fatto niente Cos'hai fatto il mio magazzino? Non ho fatto niente Come hai usato Nico? Hai distrutto completamente Sai quanto ci è impegato a farlo? Ma tu sei pazzo? Chi è stato allora? Ma che ne so? C'è un altro Vex che mi sta attaccando Il mio magazzino Sto scappando da casa È tutto a Ranci scusa Il mio magazzino non esiste più Vex Vattene via non ti voglio manco vedere Io comunque non l'ho distrutto Però vorrei dire soltanto una cosa È sei mesi che costruisci un magazzino Senti Allora Va bene che non l'ho mai completato Però Perché l'hanno distrutto? Ragazzi Non so forse Io Vi saluto Questo video è stato Un disastro Non sarei dovuto tornare Tutto distrutto Tutto cambiato Spero che questo video vi sia piaciuto C'è un Vex ancora che mi segue Grazie tutti per stai ci stati Ci vediamo con un prossimo video Ciao a tutti